I used to rule the world, the season rise when I gave the word The goal of Clarence Seddorff, the second assist of Ronaldinho Zambrotta rimette, Gorriello, for Pato, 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 Castellazzi, Pato, 3-0, it's a great Milan Attenzione alla possibilità per il Milan, Abate dentro, Pato, si salva la Zamba Pato, si vuole a Stank e Vicious, Pato, grande giocata, doppio dribbling, e poi Castellazzi dice di no Dribbling, Diuntelar, buono, il tocco per Seddorff, si gira Seddorff, destro Che termina al lato Credo che vince una partita